in questa casa si viene a dire conto di quello che sta succedendo uno fa uno scherzo a casa, andate a fare uno scherzo e l'ho da parte ma che è questa puzza? questa puzza a bestiallo se la mamma ti viene a scala e sta venendo che è questa puzza? se te la puzza troppo forte scelta la parola, che ridi a fare? perché cretini imbecilli, che ridi? ma fosse il carnavalo, ma facetemi capire ma questo tutto si scherza non lo sai ora, non lo sai chi l'ha detto imbecillo non lo sai, non lo sai e bello che bello? si doveva puzza da così? e tu mamma mia è come piede ma che è? posso capire ma che sta succedendo? posso capire niente a casa mia che sta succedendo? scelta anche tu ti hai incaparato ti ho scelta tu facevi bello la tua cretina rossa rossa altra parte dove sta? a me niente tu sei nonna tu sei nonna la maschina di carnaval mi ha fatto il cuore per l'aria mi ha fatto il cuore per l'aria ma faccio capire carona carona ma che hai tutte queste cose? scelosi non scelonna ma perché? ma che te? ma che te? ma non lo sai è il carnavale oggi è il carnaval sono tutti scherzi sono tutti scherzi come ti faccio? tutti scherzi tutti quanti ti hanno fatto scherzi è vero? chi non ti ha fatto niente? solo io perché io ti voglio bene e tu lo sai ti voglio bene assai e ti voglio e ti voglio eeeh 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 come si può fare? guarda quello veramente quello che più mi odia però intanto è l'unica che non mi ha fatto nessuno scherzi no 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 perché ti voglio bene e ti volevo dare solo una bella notizia vi siete fatta l'analisi dovete morire no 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 e quella è la bella notizia e stai qua oiii sono lasciute i numeri e mi dà la notizia